regionale veloce 4052 di Trenitalia, proveniente da Livorno Centrale e diretto a Firenze Santa Maria Novella delle ore 18:32 e in arrivo al binario 8. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla, ferma a Pontedera Casciana Terme e la Strasigna, Firenze Rifredi. The Trenitalia Regional Express Train 4052 from Livorno Centrale to Firenze Santa Maria Novella, scheduled departure at 6:52 p.m. is now arriving. Platform 8. Please stand behind the other line. This train will